Se si impara Ignazio Nolledda, tutto a fare della Palma Cagliari, Ignazio Nolledda, Castellaio Doc e s'anima di questa squadra. Ignazio, tu sei in sui sport di 30 anni, contesi una cosa di questa esperienza? Beh, posso dire che è stata sempre un'esperienza positiva, sia quando giocando a pallone sia quando su pugilato. Su sport Tu arrivi a De Gusto, no? Sì, abbiamo cominciato con il calcio, la famosa Marcozzi di San Tropez. Poi abbiamo bascetteto, quando su Cagliari ha piegato tutto sul settore giovanile, mi ha scartato in partenza. E onde giocaste in suo campo? Te avete difensore, attaccante? No, avevamo portieri, portieri ma tipo attaccanti, volta non ci arriviamo a traverso. Però di attaccanti abbiamo bravissimi, abbiamo Malo, e insomma sto a fare io ci giocare a pallone. Malo nel senso calcistico. Poi naturalmente Si cresce. Di me volevo passare a box, volevo sfogarmi, bracciare e mi andavo a fare a box. Poi sono diventato campione italiano, poi mi avevo a sei nazionali. Poi purtroppo, come ti succede a una certa età, che sei spicciocchietto, non comprendi ma candidato spesso, sono stato vittima di una reso chiaretto di una rissa. E ci sono passato, e dopo che sono messo due parti. Poi mi ho lavorato con amicizia, sono partito a fare soldato, e da soldato però a fare la box, per diventare tendi. E in cui siamo vinto il campionato italiano militare. Mi sono congelato, e appena no, con la box non volevo una che vai, troppo sacrificio, e mi avevo questa giocare con mi spaziato, a pallone. E poi andare a subire, insieme ci piace la famosa Under 21, poi non ci piace questa categoria. Ed io e un altro avevamo due fuori quota e volevamo giocare. E in cui si è cominciata la mia carriera calcistica. Abbiamo fatto Under 21, poi terza categoria come ci siamo a fare, svinta e passo in seconda categoria. Poi accabato il campionato di seconda categoria e fino a bene cercare, sapone anime mondi non mancano, bravissimi allenatori, dei cui da Santica, proprio cazzuros. E mi hanno la mia azione del poi una zoccerare nuova, devo allenare una squadra nuova con una zoccerare nuova, il San Michele, che era diciamo lo stesso padrone, l'ex Meroni, la Meroni di Quattro Sant'Ela, del signor Meda, del signor Piero. Poi esco questa squadra, vado a giocare con Udino Manca, ho vinto questa terza categoria, questa seconda e andavo in prima. Prima categoria, poi questa preparazione precampionato, sorpresa, Mondino Macca, certo, la consigliere arriva a Sabonanime Pinocchiardo, una brava persona, un bravo tecnico, prepara, anzi, ma era avanti dei confronti esatto tecnico, più moderno, più tutte posizioni in campo, tutti i movimenti. E abbiamo fatto un pino, quasi 5 anni in prima categoria, bene fatto, però avevamo sempre, diciamo, una reso tra il terzo posto, il secondo, abbiamo sempre lì, però non vinciamo questo campionato. E un anno che mi mandate in prestito all'Atletico, e ci piace abbonarmi del signor Moratti. E neanzi non là, non la può mai giocare. Una volta all'ora mi ha fatto per 5 minuti. Basta, e poi abbiamo rientrato su San Michele. Abbiamo fatto altro su 5 anni, no, forse meno. 2 o 3 anni di prima categoria, poi non volevo più giocare, ma erano già 30 anni. E mi era convinto, Balsano di San Michele, sempre piazza San Michele, il Rio, sta famosa pro Napoli, che poi diventare Inter Napoli. Andici via Pierino Pace, massaggiatore. Bravo. Era tutto, abbiamo tutto ciò che si quartiere, ma sempre Marcos furioso, ne parti una risa. E abbiamo fatto 2 anni di seconda categoria con esso. E poi appena basta, non gioco rosso. E abbiamo un po' andato a fare solo un amato, a un certo punto mi firmerà il signor Salvatore Cabras, l'allenatore. E mi pare, Ignazio, guarda, dopo che stiamo come ti e devo allenare una squadra di terza categoria, la Sigma, con uno vincere il campionato, sto facendo una squadra esperta per la terza categoria.
E dopo no, cazzo, io sono fatto, non dire Gughiana, basta, ormai ne ho già 34 anni. Dai, ripeto un annetto, devo queste categorie. Tocca a noi una cosa, Ignazzino, questo Ignazzino, Ledda gioca a pallone, ma sa vita, e t'ha fatto. Potrà ballo, potrebbe ballo. Io sono stato un comunale, con una vera, sono le pensioni della guerra, per esempio, di ballare la sicurezza. Castello sono conosciutissimo, ho fatto a trabalho di guardia del corpo. Tutti in discoteca Tutti in discoteca da dopo passare. Posto se devo girare di sono cose che ancora sono. Su ciò che Dubia sta in campo, ma Dubia sta le notti volo. Le notti volo dei slocchiali, se piantangione. E niente, e poi abbiamo fatto quest'anno in terza categoria, poi basta, poi mi hanno fatto l'amatore e in questo periodo abbiamo conosciuto l'attuale muleria mia che era una riposa per Sa Palma, per mandarmi due a partire senza Sa Palma per in C2 a San Sicco. E l'anno dopo che hanno perso il Zerghino, si era proprio scritto, siamo diventati dirigenti e ancora sono su noi.